Ciao a tutti! Oggi vi mostrerò un sistema tradizionale per seccare i peperoncini senza l'utilizzo di elettrodomestici. Ci sono due sistemi tradizionali, uno è al sole e l'altro all'ombra. La tecnica dell'essiccazione al sole è una tecnica molto utilizzata al sud Italia. Logicamente ci vuole un clima che lo permetta, secco, ventilato e caldo. Per questo sistema di essiccazione bisogna controllare la meteo dei giorni a venire, almeno 4-5 giorni. Dobbiamo avere la certezza che non ci siano nuvole, che sia bello soleggiato per 4-5 giorni, che sia caldo e che non sia umido. Questa tecnica prevede l'utilizzo di griglie a maglie fini su cui andremo a stendere i nostri peperoncini e se vogliamo velocizzare ulteriormente il processo ci conviene tagliarli in due. Dobbiamo lasciarli fuori al sole, mentre che la sera appena il sole cala dobbiamo tirarli all'interno in un locale logicamente asciutto. Se non abbiamo un locale a disposizione per fare ciò, li lasciamo all'esterno e li dobbiamo coprire con un telo, con un lenzuolo. Dobbiamo prestare attenzione agli insetti, quindi di giorno andiamo a coprire i nostri peperoncini con una rete fine. Così che anche se dovessero andarci sopra degli insetti non riescono ad andare a mangiare i peperoncini. E la sera appunto andiamo a coprirli con dei panni per assorbire eventuale umidità che c'è all'esterno. Purtroppo dalle mie parti è praticamente impossibile utilizzare questa tecnica perché di giorno, come vi ho già detto, raramente va sotto il 60% di umidità e se ci va ci resta un giorno. E quindi non è sufficiente per terminare il processo correttamente. Quindi andremo ad utilizzare la seconda tecnica. Quest'altra tecnica è probabilmente la più antica in assoluto e prevede l'utilizzo di uno spago, di un filo qualsiasi, legare i peperoncini andando a formare questi treccioni di peperoncini e si vanno ad appendere normalmente in una zona all'interno della casa e ventilata. Si può anche metterli all'esterno, l'importante è che sia una zona estremamente ventilata. Come già detto prima, logicamente se abbiamo oltre il 60% di umidità all'esterno la cosa non va bene. Quello che vi consiglio è di andare ad acquistare un igrometro, quindi un termometro che misura l'umidità presente nel locale e andare a vedere quale locale della vostra casa è più secco e una volta trovato li andate ad appendere lì. Se avete una mansarda, una soffitta costruita con del legno, sicuramente quella è una zona molto secca perché il legno tende a seccare parecchio l'ambiente. La cosa importante è scegliere il giusto peperoncino. Purtroppo per questa tecnica non si può utilizzare qualsiasi peperoncino, per esempio un alapegno decisamente non va bene perché ha delle pareti estremamente spesse. C'è chi dice che questa tecnica va bene per gli annum e non per i chinense, però un alapegno è un annum e non va per niente bene, invece un cayenne, che è sempre un annum, sicuramente è più adatto. Viene da sé che ci sono anche dei chinense che sono adatti a questo tipo di essiccazione. Probabilmente ci sono delle varietà di habanero che hanno le pareti estremamente sottili e quindi possono essere indicati per questo tipo di essiccazione. Qua vediamo un moruga, in questo caso abbiamo le pareti che sono sottili e quindi potremmo provare ad utilizzare questa tecnica anche con questo tipo di varietà di peperoncino. Ecco, invece se fate caso a questo, noterete che ha delle pareti estremamente spesse a confronto del moruga che abbiamo appena visto. Sicuramente questo qua è poco indicato
all'essiccazione naturale. Lo vedete anche com'è umido all'interno. Questo sicuramente non va bene. Ci sono altri esempi, tipo questo. Vedete, questo ha delle pareti che sono leggermente più spesse del Moruga. Qua si potrebbero avere dei problemini ad essiccarlo. Ecco, invece se notate questo qui, ha le pareti estremamente fini. Questo è un peperoncino indicato all'essiccazione naturale. Quindi adesso vi mostrerò come si fa. Potete utilizzare uno spago qualunque. Io preferisco utilizzare un filo fine di cotone e con l'ago andare a bucare il picciolo dei peperoncini, in man mano infilarli uno dietro l'altro. In fondo logicamente facciamo un nodo, mettiamoli in modo che non si tocchino troppo uno con l'altro, così che riesca a passare bene l'aria e ad asciugarli più facilmente. Dopodiché formiamo un anello col nostro filo e andiamo ad appenderli nel luogo più adatto. Terminata l'essiccazione, dobbiamo metterli in un contenitore di vetro con la chiusura ermetica. L'importante è che non prendano di nuovo umidità, se no andiamo a rovinare tutto il lavoro fatto. In conclusione, abbiamo visto che per seccare alcune varietà di peperoncino possiamo utilizzare dei sistemi antichi, tradizionali, ecologici, economici, clima permettendo. Vi ringrazio per aver seguito questo video fino alla fine, vi do appuntamento la settimana prossima e piccanti saluti!